Ceno orava. I vici attivi, cavatalucerti, girillavano e sfrocchiavano nella serbaia. Molicciattoli erano gli spennavoli e gli smarruti verporcelli vi starnurlavano. Guardati dal mascellodonte, figlio mio, le mascelle che mordono e le tenaglie che afferrano, sii sospettoso del rapace malco ed evita lo schiumarioso bamariolo. Egli prese la sua vorpale spada e a lungo cercò il suo ferriale nemico. Così riposò presso a un ombroso sicumaro e li stette in meditabondo pensiero. E mentre era afflitto da uffanti pensieri, il mascellodonte dagli occhi di fiamma venne sguillando per il fitto bosco e barbagliò al suo cospetto. Uno, due, uno, due! E affondò la vorpale lama, zucando e zacando, fino alla morte. Poi, con la sua testa galoppando, ritornò. Hai ucciso il mascellodonte? Vieni tra le mie braccia, o mio radioso fanciullo. Oh, giorno favoloso! Evviva, evviva! E cordeggiò un inno per la gioia. Ceno orava, e i vici attivi cavatalucerti girillavano e sfrocchiavano nella serbaia. Molicciattoli erano gli spennavoli, e gli smarruti verpocelli fistarnurlavano.